Sì, ma ora mi devi dire, coglione, cos'hai capito che devi alzare la voce? Oh, gli altri devono sentire, però effettivamente sentendo le tue rime Che cazzo vuoi fare? Per questo che parquardo è normale che sparco sul beat E' un contest di batto, se fosse un contest di pace vincerei anche lui Sì, il contest di pace di cazzo, complimenti e vinto da subito Te lo dico, su, non hai un pelo in faccia e a quanto pare non hai manco un cazzo di pelo pubblico Manco un cazzo di pelo pubblico, cazzo vuoi fare? Tu sei stupido, cazzo e non lo giudico Per questo che mi batti, sopra i quarti tra te è dubito, è un cazzo di stupro, ma dopo non lo pubblico Sì, ma non mi batti nel freestyle, perché se ti parti adesso, vedi, con lo stile non è labile La differenza tra gay party e gay pride è una lettera per dimostrare quanto sei disabile Quanto sei disabile, è un livello che puoi tratto e che non mani se inizia le pare inarrivabile Che cazzo vuoi fare? Tattelo se un cittino, nei gemelli diversi avresti fatto grido Eh sì, mentre adesso con lo stile compare, vedi adesso con gli stili più potenti Tu invece nei gemelli diversi, io faccio grido, tu fai spiaccicare Spiaccicare, dopo fratello che non mi batti, lo stile lo stile ma non rappi, parli Cazzo vuoi fare? Tu che non mi batti, meppi da tanto tempo, non sei sito un flow diverso in dieci anni Ok, vedi adesso, adesso lo ti mostro, come The Tower, adesso si trasforma in un mosfeo Quindi ti porta more fire, The Tower, fa venire fuori tutto quanto il fuoco del cypher Quanto stanno mettendo la visione a cazzata, la marimma che compare e pare improvvisata Tu che hai detto, ho visto un'altra puttanata, ti ho appena insegnato il flow, mica una frociata Vedi The Tower che adesso porta more fire, oh, vedi che questa sera mo ti batte Quando The Tower ti vede adesso con la botta, oh, e ti scoppa pure un'altra volta